Ciao, namaste! Questa è la nostra seconda settimana di Instagram channel Back on your mat. Vediamo la sequenza di oggi. Iniziamo a cane a faccia in giù. Ci sistemiamo bene. Braccia stese, gambe forti. Ok, uniamo i piedi. Ci spostiamo in avanti, tavola. Ruotiamo i talloni verso sinistra per Vasisthasana. Opzione 1, Vasisthasana. Opzione 2, possiamo afferrare l'alluce del nostro piede destro e sollevare la gamba verso l'alto. Ispiro ed espirando porto il mio piede destro in avanti sul tappetino tra le mie mani. Porto il tallone sinistro a terra, ispirando Guerriero 2. Mi sollevo, allineo bene le gambe e mi siedo nella posizione. e la tengo per 5 respiri. Ispiro, apro, inclinandomi indietro. Espirando vado a portare la mano destra a terra, braccio sinistro verso l'alto. Passo il braccio sinistro dietro la schiena, la mano destra sotto la gamba e afferro la mia mano sinistra o il polso sinistro. Guardo verso l'alto, tengo la posizione per 5 respiri. Porto lo sguardo verso terra, mantengo la presa, passo in avanti con il piede sinistro. Sollevo il piede destro, ispirando mi sollevo. Quando sono su posso stendere la mia gamba destra verso l'alto. Ispiro, lentamente riporto il piede a terra, lascio andare, uttanasana, un piede vicino all'altro. Ispiro, stendo la schiena, mani a terra, salto, cammino, tavola, chaturanga, urvamuka, adomuka. Stessa sequenza dall'altro lato, unisco i piedi, tavola, talloni verso destra. Vasi stasana, variante 1. Vasi stasana, prendendo la mia gamba sinistra. Ispiro, ed espirando porto il piede sinistro in avanti, tra le mani. Tallone destro a terra, ispiro, salgo, guerriero 2. E mi siedo nella posizione, guardo davanti a me e sto a 5 respiri. Ispiro, apro, inclinandomi indietro. Ispiro, inclino in avanti, mano a terra, braccio destro verso l'alto, dietro la schiena. Afferro la mano o il pulso. Tengo la presa, guardo a terra, passo in avanti con il piede destro, avvicino anche il piede sinistro, ispirando salgo. Fisso un punto con lo sguardo per avere l'equilibrio e stendo la mia gamba verso l'alto. Piego la gamba, poco per volta, ritorno a terra, sciolgo, uttanasana. Inspiro, stendo la schiena, mani a terra, salto, cammino. Ciaturanga, urvomuka, adomuka. Salto per sedermi. Stendo le gambe, davanti a me, piego la gamba sinistra. Prima, verso di me, la apro, porto il piede in mezzo loto, con il tallone il più vicino possibile al bacino. Inspiro, sollevo il braccio sinistro, passo dietro la schiena, afferro il mio piede. Inspiro, sollevo il braccio destro, espiro, mi indolino in avanti. Vado ad afferrare il piede e ad allungare la schiena. Inspiro, stendo la schiena e espiro qui. passo la mano destra dietro di me, mi volto leggermente sul lato destro, piego un po' il ginocchio destro per avere presa con il piede. Mano forte a terra, mi spingo per sollevarmi e sto riscendo guardo nuovamente in avanti piego la gamba destra mano sinistra a terra inspiro, sollevo il braccio destro mi inclino in avanti passo le braccia intorno alla gamba destra inspiro, stendi espiro, in avanti inspiro, mi sollevo ed espiro, sciolgo stendo prima la gamba destra e libero la sinistra dall'altro lato piego il ginocchio destro prima verso di me lo apro lateralmente porto il piede mezzo loto tallone vicino al mio bacino inspiro, sollevo il braccio destro afferro l'alluce inspira, stendi il braccio sinistro ed espira ti inclini in avanti inspiro, stendi la schiena e espira qui lascio andare porto la mano sinistra dietro di me mi volto sul lato sinistro piego leggermente il ginocchio faccio forza per sollevarmi e sto scendo guardo nuovamente in avanti piego del tutto il ginocchio sinistro inspiro, stendo la schiera mi inclino in avanti allaccio le mani intorno alla gamba sinistra inspira ed espira inspira sali e espira sciogli stendiamo la gamba sinistra liberiamo anche l'altra gamba ok wow che sudata questa è la nostra seconda sequenza namaste buon divertimento con il challenge questa settimana e non dimenticarti di taggare nelle immagini lo sponsor re yoga e gli insegnanti lasci mia yoga dutch smiling yogi e frida loss yoga buon divertimento namaste su conti anti molti att la te det att att Grazie.